Davanti alla croce Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore Gesù, su questa nostra terra, irrorata dal sudore dell'uomo, terra percorsa dall'amore e dall'odio, è stata piantata la Tua croce. Rifiutato dalle fole, abbandonato dagli amici, confuso con i criminali, spogliato dalla Tua dignità, torturato nel corpo e nell'anima, Tu sei sceso fino in fondo nel baratro della sofferenza, là dove sembra che anche Dio sia lontano. Eppure, le Tue braccia inchiodate sulla croce restano aperte per accogliere tutti. Eppure, la Tua bocca proferisce solo parole di perdono e promesse di felicità. Signore Gesù, la Tua storia continua nei tradimenti, nei rifiuti, nell'infedeltà, nei soprusi, nelle vendete che percorrono il mondo, e non finiscono le oltragi, le distruzioni, i crimini quotidiani, le sofferenze inferte ai più deboli e ali inermi. Noi Ti imploriamo per tutti gli uomini, specialmente per quelli che usano la forza delle armi per offendere, per umiliare, per imporre il loro potere. Fa che i loro occhi si aprano sul male commesso, sulle conseguenze devastanti delle guerre, sui lutti e sulle rovine, sulla disperazione dei popoli. Apri una breccia nel loro cuore, affinché nei volti sfigurati degli oppressi riconoscano le sembianze del Tuo Cristo. Nel sangue delle vittime, il sangue che cade dalla Sua croce, perché Lui è fratello di ogni creatura che soffre. Amen. Se ti piace il nostro canale, iscriviti, comenta, metti mi piace o non mi piace, prega con noi e aiutaci a diffondere la preghiera. Grazie.